Musica Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti ragazzi Siamo Rebby e Molly Salviavo le pagine Tutto bene Imiterò tutte le emoji che ci sono su Instagram Su Whatsapp Ciao e bentornati Come state speriamo tutto benissimo Questa sei tu oggi Ok Allora visto che questo video di questo gioco Vi piace così tanto Abbiamo intenzione di portare il terzo episodio Infatti siamo qua Iniziamo a salvare queste pagine E dobbiamo prima dire una cosa Molto importante Che finalmente questo gioco ha messo anche lo shop Sì Quindi potremmo shoppare tante pagine Questo gioco ha sempre avuto lo shop Sì però la prima volta era poco evoluto Ma cosa dici guarda Adesso invece possiamo comprare molte più cose Sì sì come no Sì sì guarda Allora andiamo a vedere Io vorrei comprarmi un cappello Allora prima di tutto è il mio turno Seconda cosa non abbiamo i soldi E c'era il cappello americano Non abbiamo i soldi E il cappello americano Quindi iniziamo Eravamo arrivati al livello 35 Mi volevo il cappello americano Allora vediamo un pochettino Perché ci sono già queste cose Ascolta ragazzi sto parlando da sola Aspetta Perché dobbiamo far così Cosa stai facendo Cos'è? No Ma molly No Le api hanno spito Le api hanno buttato giù la faccina Le api hanno buttato giù la faccina Dai vai vai sciapitabili Devi prendere Io Devi prendere È il mio turno Devi prendere la chiave Ecco adesso buttano giù le api No Le api no Lo sapevo Tocca me Tocca me No un attimo Questo è difficile Allora è dall'inizio del video Che mi rompi le scatole Basta Che non vorrebbe Una Rebecca Mi richina Mentre giocate Allora guarda Facciamo così Qui chiudiamo le api Così non entrano Ok No Rebecca Ma non ho dato niente Ok Giocazze Giocazze Allora ragazzi Adesso ci penso Questo è difficile Allora uno Ma no Non è rimasto su Aspetta No Trovo sicuramente la soluzione Fammi pensare Brava Ho bisogno di pensare Devo pensare So come fare So come fare So come fare No lo so io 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 E C'è C'è vabbè E ma abbiamo preso una chiave E abbiamo preso anche la chiave Sì ho capito Ma non puoi tirare una riga Lunghissima Vabbè dai Ok era il mio turno Sono stata molto brava E' stata molto brava Sono stata molto brava Sì però una stella ci ha dato Perché meno Meno colori Più ci dà stelle Una stella però Intanto abbiamo salvato le faccine Ma questi episodi Sono sempre più difficili Proviamo a far così Una cupola Secondo me non funziona Vai con la cupola Non funziona Non funziona te l'avevo detto Devi agganciarlo sopra Vedi Questo è stupido Ma vedi che lì le stelle dopo diventano meno Non così Non intendevo Guarda Ci ho fatto Bravo Ok ho capito No no ho capito No no ho capito Ho capito Nessuno ha capito Così Attenzione Guarda Così le api non rompono Allora io ci rinuncio Allora la rebi salverà la faccina anche questo giro Sì però io volevo tre stelle Ho capito Ho capito Anch'io ho capito No ho capito questa volta Ho capito anche No ho capito No non è così Ma hai fatto uguale Oh guarda Ho capito guarda No no Guarda Allora ragazzi questo gioco sarà l'ultima volta che lo porteremo Perché non sappiamo più andare avanti Così Ma cos'è questa roba? Oh che cosa hai fatto? Non ci credo l'altalena Gli hai fatto Guarda anche le faccine a cuore Perché l'hai fatto l'altalena? Io non volevo fare così Però va bene Che cosa hai fatto? Oh mio dio Però allora Da questo livello abbiamo capito una cosa importante Che si fa l'altalena? No Che si possono attaccare i due pezzi Così guarda Vediamo Oh Bravo Ma chi l'aveva visto il tuo volo Bravo No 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 non Questo è tutto Sennò prima di te Sì Bravo Molly Bravo Molly Allora Sono il campione Sì Abbiamo salvato le faccine Guardate che bellissime Sei fare le faccine a cuore? Non sono quelle Ma andiamo avanti Uh Stiamo raggiungendo il cappello americano Sii Uh diventa sempre più difficile Vabbè ma questo è facile dai Basta unirli Ecco ma adesso che abbiamo capito che basta unirli è facile Cioè adesso abbiamo capito il trucco E adesso adesso si Adesso lo possiamo Togamè Bella questa No ma non sprecare tutti i nostri soldi Io volevo comprare Una cosa Adesso taglierò tutti i capelli della red Il poliziotto Non ho sprecato niente Ma vedi che allora devi studiare la matematica Il poliziotto costa 7500 E te solo 1000 Quanto fa? Fa che la Rebby non lo può comprare Ok vai Livello 39 ma cos'è? Aspetta perché la faccina sta dormendo Ho capito Ho capito anch'io Uno e due No Rebby no Questo è difficile Perché non partono le ho un'idea Ah perché la dovevi svegliare Ho sbagliato Guarda No ho capito No no Allora attenzione Adesso la svegliamo Tac Brava E poi la chiudiamo No l'ho chiusa male No l'ho chiusa male Ma l'ho chiusa male No l'ho chiusa male L'acqua è andata No Vai salvalo L'ho salvato lo stesso Bravo L'ho salvato lo stesso ragazzi Ma che brava Se non era per me Mi chiamano salva fazzino Se non era per me ragazzi Se non fosse stato per me Se non fosse stato per me Allora avremmo vinto Ok va bene Allora che bisogna fare qua Ma devi aspettare che si giri Ma che è sta roba Ah ho capito No vuoi fare due linee Facciamo così Oh Cosa è questa No no la fazzina No Bravo Molly Hai perso la fazzina Guarda Anche le api non si sono interessate La fazzina l'ho uccisa io E non le api Guarda così E poi così Ma perché questa cosa Perché ti estimi a fare quella cosa E ma perché Così che avevo fatto Così guarda Così Ok No la fazzina No So come fare Eh io non lo so Quindi in questo momento Così Attenzione Poi così Bravo Molly Hai salvato la fazzina Grazie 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 Tocca a me Grazie No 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 Perché no Ma l'ho fatto solo uno Ma cosa Tocca a me Qualcuno gli si chiama Perché tocca a me Tocca a me Allora Vediamo Ma che è star Uh c'è una fazzina che tocca Vabbè è facile Ho capito Uno Due No no sveglia la fazzina Oh Oh No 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 Un solo un arrivo mi vado mare No Ok Ho capito Abbiamo sbagliato qualcosa Aspetta Così Così Fazzina raga Si Posso giocare Dai voglio giocare Così, così, così E così E svegli la faccina Bravo Rimanete lì, rimanete lì Abbiamo salvato 4 faccine Questo è il record Non abbiamo mai salvato così tante faccine Sono il re delle faccine Io apro il super prize Ecco vedi più 12 Dovevamo vincere il super prize Ok livello 42 Guarda Siamo diventati bravi No, lo so Dai, ma è facilissimo Allora, dobbiamo fare due lì Fa' una riga e poi un'altra Facciamo una riga Svegli la faccina Oh mamma va di sotto Oh, per poco Ah, ce l'ho fatta E ho anche preso 3 stelle, guarda Maio 3 stelle, hai visto? Sì Le api, le api e le faccine fanno E' finito Comunque volevo dire che manca ancora un sacco al mio cappello americano Comunque, andiamo avanti Ok Tocca a me Questa cosa sarà un po' complicata Io, io, dai No, no, che tocca a te Allora, noi tocca a te Allora Facciamo così Facciamo così Ma puoi fare una riga Una riga e b... No, so come... So come fare Torniamo indietro So come fa... Io Ah, forse ho capito Io, so come fare No, io... So come fare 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 E' così E mi sono... Oh, e le faccine sono salve No, api, non entrare Non entrare Come hai fatto? No, dai A questo livello, secondo me Non... Neanche i creatori del gioco Avevano capito che si poteva fare così Sono un genio E' stata tutta fortuna Ok, faccio un altro Perché me lo sono meritato Questa è stata fortuna Ok, che è sto pipistrello? E' una nuova faccina Facciamo così E? Dobbiamo liberare No Ah, dobbiamo uccidere il pipistrello No, poverino Davvero? Sì, perché è la faccina cattiva No, poverino il pipistrello Ma che poverino Avevo una faccia Volevo uccidere la nostra faccina Volevo uccidere la faccina Posso toccare? Allora, l'ultimo livello Eeeh, attenzione Ultimo livello Così Sì Dai, abbi, fate fuori il nostro fantasminoli Ok Sembra Dracula Ottimo lavoro Siamo arrivati a livello 45 Abbiamo sbloccato tantissime cose nuove C'è Dracula Oh mio Dio Ragazzi, se volete il quarto episodio Fatecelo sapere E noi ci vediamo presto in un nuovo Fantastico video Ciao Ciao